Trattala come tale, non abusarne. Ciao community! Quali sono i 3 eventi o i 3 passaggi più importanti dei prossimi 90 giorni? Scoprilo con la lucerna di Cronos. Le varianti di oggi sono corniola, rubifuxite e apatite! Variante della corniola. Andiamo a vedere per te che hai scelto la variante della corniola. Iniziamo con 2 oracoli per vedere quale sarà l'energia di questi 3 eventi più importanti nell'arco di 3 mesi da quando vedrai questo video. Voglio anche dirti che quando si fanno questi video i tarocchi non hanno propriamente dei tempi, anche se possono indicarli. Prendi sempre con elasticità, possono essere 2 mesi, 1 mese o 4 mesi. Comunque i 3 eventi più importanti, diciamo, del tuo prossimo futuro, per te che hai scelto la variante della corniola. Da oggi puoi abbonarti alla lucerna di Cronos per avere accesso a tutta una serie di contenuti pensati esclusivamente per la community degli abbonati, come il ritorno dell'Espresso e Tarocchi da lunedì al venerdì, oppure la possibilità di porre le tue domande durante le live, o la visione in anteprima dei video, se non addirittura la creazione di video speciali per i soli abbonati, e tanti altri vantaggi. Scopri le offerte nella scheda abbonamenti del canale YouTube della Lucerna di Cronos. Spero che queste novità ti facciano piacere. Intanto andiamo a vedere le energie generali di questi 3 eventi: la porta dell'aria e Medea, la magia. Laddove la carta della porta dell'aria si esprime al meglio è nella comunicazione, nella razionalità, nel lavoro, nella pianificazione. In questo caso ci dice che la crescita è certa, l'evoluzione è certa, qualsiasi siano i tuoi passi, le tue mosse. Forse dà un po' meno il meglio di sé per quanto riguarda i rapporti d'amore, in quanto parla di un rapporto dove magari può esserci molta razionalità ma poco fuoco di passione, quindi potrebbe parlare di un momento dove forse la passione cala un po'. Tuttavia, appunto, dove si esprime al meglio questa carta sono quelle attività dove il pensiero la fa da padrone, quindi anche lo studio, per esempio, o magari quello che può essere lo studiare in vista di un avanzamento di carriera, o magari il seguire un percorso formativo. È interessante perché va completamente all'opposto di quella che è la carta di Medea, che invece parla dell'ascoltare la propria intuitività. Sembra che di base in questo periodo ci sia una scissione fra ciò che siamo fuori, ciò che esprimiamo, e ciò che invece siamo dentro, ciò che sentiamo. Se da una parte abbiamo bisogno di sanare alcune istanze, magari quella che può essere la nostra insicurezza sul futuro, con una Medea che parla appunto del riuscire ad avere accesso al sapere tradizionale, dall'altra forse abbiamo una visione troppo netta di quelli che sono i contorni delle cose, quindi non contemplando sfumature, ma essendo
appunto persone che magari hanno una visione molto assertiva, sì, no, bianco, nero, forse questo può arrivare a causarci un attimino di scompensazione, anche perché bisogna essere sempre comunque inclusivi anche per quanto riguarda gli aspetti della vita. Ora, quello che mi viene da pensare anche alla luce di queste carte potrebbe essere il fatto che magari nei prossimi mesi, se pratichi un cammino spirituale, il raziocinio, lo studio della porta dell'aria e l'evoluzione intellettuale della porta dell'aria unita a quella che è la carta di Medea potrebbe parlare magari dell'indagine di un metodo tradizionale, soprattutto per quanto riguarda appunto le erbe, le pietre o magari anche la spagirica, che è una disciplina bellissima. Insomma, potresti anche approfondire una di queste vie, potresti aver bisogno anche di naturopatia, e questo anche se non fai percorsi esoterici, ma magari affidarti a quella che è la medicina omeopatica. Quindi sono eventualità che possono essere dedotte dalla fusione di queste carte, laddove la prima ci parla di un distacco, diciamo, molto netto, molto forte fra quello che manifestiamo e quello che percepiamo, e quindi manifestiamo più concretezza, ma percepiamo quasi un po' un senso di necessità di riempire la nostra interiorità. Dall'altra parte ci parla dell'accesso a qualche forma di sapere tradizionale o del fruire di qualche forma di sapere tradizionale. Può essere appunto la naturopatia, come ti ho detto prima, ma se espandiamo può essere anche lo stesso tarocco, per dire. Quindi insomma ci può essere anche la voglia di approfondire questi argomenti, oppure la necessità di fruire di un qualcuno che magari in questi argomenti è ferrato, come può essere un buon naturopata, una buona naturopata. Questo potrebbe portarci a dire che forse nei prossimi 3 mesi un latente disequilibrio ti crea un po' di conflitto fra ciò che sei, in particolare nella coppia, dove magari se sei in coppia può esserci un calo della passione a beneficio di quella che è la tua interiorità, che forse ha bisogno di rimettersi un attimino in carreggiata, di ritirarsi un po' su di morale, di rigenerarsi, tonificarsi, mi viene da dire. In generale sembra un periodo dove ciò che manifesti non è propriamente equilibrato, riesco a dirlo, con ciò che invece percepisci e quindi vorresti manifestare. Andiamo a vedere in dettaglio quali saranno questi 3 eventi dei prossimi 3 mesi. Poi, come ti ho detto, resta sempre un po' elastico o elastica su quelli che sono i tempi. Il tarocco è un archetipo, quindi non ha la nostra percezione dei tempi, anche qualora li desse. Per te che hai scelto la variante della corniola, quali saranno questi 3 principali eventi dei prossimi 3 mesi? La regina di bastoni è una bellissima carta, una delle carte che mi piacciono tanto perché rappresenta comunque una persona in grado di compiere un po' questa fusione della quale tu hai bisogno. La regina di bastoni ha la focosità dell'elemento fuoco, appunto rappresentato dai bastoni, ma anche la lucidità di chi costruisce la propria vita. Può rappresentare veramente di nuovo quello che è lo studio, la preparazione, la formazione, l'avviamento di un percorso, o magari può rappresentare anche uno specialista, una specialista, come dicevamo prima. La regina di bastoni espande però anche a quello che è il mondo della contrattualità, della legalità, della scuola, e quindi può parlare anche di novità se tu lavori o ti muovi in questi mondi. E quindi è una persona che comunque deve portare anche la sua determinazione, la sua grinta, probabilmente in una situazione legata a uno di questi mondi. Soprattutto se stai studiando, se sei una persona che segue un iter formativo di studi, sia universitario, scolastico che tuo personale,
Qua c'è veramente una grande evoluzione. La stella, il bagattello, l'otto di coppe. Allora, la prima di queste situazioni, il primo dei nostri eventi, con ogni probabilità rappresenta quello che è il rinunciare ad un qualcosa o ad un qualcuno. Se dovessimo leggere queste carte secondo il significato tradizionale, una stella sarebbe una speranza, un'ambizione, un desiderio, una semplicità anche di fondo e un vivere armoniosamente quella che è la propria vita in generale, in contrasto un po' come hanno detto queste carte qua. Il bagattello tradizionalmente è un nuovo inizio e quindi è un qualcosa o un qualcuno che rappresenta per noi una nuova possibilità di vita o anche una nuova possibilità di approccio alla vita. Sicuramente è una figura che ci spinge a raccontare e a raccontarci, è un gran parlatore, un po' come me, è una persona che appunto riesce a comunicare le proprie esperienze agli altri, riesce a farli partecipi delle proprie esperienze e in qualche caso riesce anche a comprendere a fondo le esperienze degli altri. Però poi in tutta questa situazione di movimento, di fermento, c'è un otto di coppe. L'otto di coppe non è un semplice abbandono per come può essere una torre, un 5 di spade, un 9 di spade, insomma, che rappresentano un po' una rottura traumatica. L'otto di coppe è il ritirarsi, quasi per pudore, quasi per consapevolezza del fatto che forse una certa situazione nella quale abbiamo sperato, abbiamo creduto, non fa per noi. Forse perché abbiamo capito di essere votati a ben altro cammino. Qui potrebbe esserci un lento ritirarsi da una coppia sulla quale si è puntato, un lento ritirarsi da un lavoro sul quale si è puntato, o magari un comprendere che quella situazione che con tutte le nostre forze, la regina di bastoni, ti ricordo, volevamo avviare, non è proprio in realtà quello che vogliamo. Quindi forse c'è veramente il fare i conti con quella che è la nostra interiorità, molto più votata all'inclusività, per quanto riguarda non solo persone ma anche esperienze. Oggi inclusività è una parola che si usa tantissimo, ma appunto è in contrasto con questa nostra razionalità che forse ci fa percepire una realtà troppo statica. E noi abbiamo bisogno invece, ci dice la lettura, di una realtà più dinamica, e per questo forse da questa realtà statica sulla quale stiamo puntando molto prenderemo un attimino le distanze, fosse altro a livello mentale. Certo, un periodo forse di crisi, di introspezione, per alcuni può essere legato anche alla figura di una persona sulla quale abbiamo puntato. Non ti dico che vai a lasciare quella relazione che hai avviato o vai a scordarti definitivamente quella persona che puoi aver rincontrato magari in un posto pubblico, perché la stella comunque mi rappresenta anche posti pubblici, boschi, parchi, situazioni dove c'è la natura, dove ci sono gli animali, oppure situazioni dove si pratica quindi anche naturopatia, come dicevo prima, corsi di tarocchi, eccetera. Insomma, qualsiasi sia questa situazione, questa vocazione, questa persona sulla quale puntiamo tanto, non ti dico che vai a rilasciarla completamente, è come se tu ti defilassi un gocciolino, come se tu ti facessi da parte, però resta il grande coinvolgimento. Ma questo perché forse sentirai tu in questi prossimi 3 mesi di non essere pronto, di non essere pronta, e quindi forse percepirai di dover fare un passo verso un cambiamento importante che non riguarda solo la tua fisicità, quindi l'ingresso di un qualcuno, l'avvio di un corso di studi, eccetera, ma rappresenta proprio un tuo approccio mentale che ha bisogno di essere riequilibrato prima di poter accedere ad un diverso coinvolgimento nella tua realtà. Ora, questo in parte mi va a sottolineare quanto già detto dalle carte, ok? Però in realtà in parte mi parla anche del fatto che forse potresti avere una
piccola crisi di demotivazione. Non voglio per carità spaventarti, lungi da me, anche perché le carte devono lasciare un messaggio positivo. Ecco, però sembra che qui l'otto di coppe, ti ripeto, non è mai è un qualcosa che scegliamo fondamentalmente, non è mai un qualcosa che subiamo, o perlomeno lo è in seguito a quella che può essere una domanda ben netta. Quindi qui c'è un po' un fare un passo indietro di fronte a un qualcosa per cui non ci sentiamo pronti, o un qualcosa che ci rendiamo conto che forse per noi è troppo arido. Vediamo il secondo evento. Allora, mi cade una regina di spade. È singolare che una regina di bastoni diventi una regina di spade, Sintetizza benissimo quello che è questo primo periodo, questa grande motivazione intellettuale, ma poi questa impossibilità di muoversi. Potrebbe essere, te la butto lì, anche il riprendere i contatti con qualcuno del passato, però poi di fatto non fare niente, di fatto non portare avanti quello che è un vero coinvolgimento, in quanto forse si comprende che la situazione non è ancora, i tempi non sono ancora maturi. Allora, qui abbiamo un asso di denari, un 6 di spade e un asso di spade. Abbiamo due assi, quindi un qualcosa che sta per iniziare o che è alle sue, o che sta muovendo i primi passi, mi viene da dire, un 6 di spade. Io credo che questo secondo evento sia un po' frutto del primo, la rimessa in discussione, il trionfo abbandonato dell'otto di coppe porta poi appunto a quella che è una rinascita secondo nuove prospettive. Per qualcuno c'è uno spostamento, un viaggio importante dovuto a un accordo di lavoro dove magari sono state notate le nostre qualità. Il 6 di spade è una carta che presuppone un atteggiamento pionieristico. Per molti altri sarà semplicemente un cambiamento radicale nel modo di percepire cose e persone attorno a sé, che porta poi ad avere un maggior numero di interazione sociale, a dispetto magari di una situazione che nel momento appare consolidata. E quindi magari qua potrebbero fiorire le opportunità di lavoro, potrebbero fiorire le possibilità in amore, potrebbero fiorire tutte le possibilità anche di conoscenza, qua come dicevamo, di quello che è un percorso formativo, insomma un periodo nel quale a seguito di una piccola crisi emotiva scegli di rimetterti in gioco. Devi fare attenzione qua però, perché soprattutto laddove tu avessi una situazione già aperta, ci sono degli elementi che non hai in mano e che ti si riveleranno, magari facendoti anche prendere le distanze da questa situazione, soprattutto per quanto riguarda le situazioni di coppia, e magari appunto far orientare la tua volontà verso quello che è un rinnovamento, anche su consiglio di persone che sono attorno a te. L'asso di spade mi rappresenta anche questo, quindi in questa battaglia, a seguito di questo piccolo momento di messa in discussione di quella che è la tua vita, potrai avere l'aiuto di validi consiglieri. Un 6 di spade potrebbe rappresentarmi anche i viaggi per raggiungere gli amici, le persone care, i partner, magari in posti lontani, se non addirittura in qualche caso all'estero, sempre alla luce di un qualcosa di consolidato che stai lentamente mutando, rilasciando. Se parliamo di nuovo di quello che è il tuo percorso formativo, qui potrebbe esserci un cambio di studi, un cambio di direzione in quello che è il tuo percorso universitario, se studi, un cambio di percorso in quello che è il tuo cammino magico, se fai magia, l'aprirsi ad una nuova disciplina che, torno a dirti, con un asso di spade mi parla molto più di ciò che è intellettuale, quindi del sapere, a dispetto di ciò che invece magari forse è più pratico, quindi la sperimentazione. Ecco, c'è comunque la rimessa in discussione qua che porta a delle nuove prospettive che fanno aprire verso situazioni per noi completamente nuove. Ti ho portato degli esempi, magari altri te ne darò
in quello che è la sintesi, appunto, soprattutto laddove si trattasse di una coppia che magari inizia a raffreddarsi un po', come ci diceva la carta della porta dell'aria qua. Può esserci anche il farsi aiutare dagli amici che abbiamo attorno e in alcuni casi appunto il tornare sui propri passi verso una situazione del passato che forse ci completava di più. Andiamo a vedere il terzo evento. Ti escono 3 regine: crescita e maturazione di progetti. Il 5 di bastoni, il matto. In questi prossimi 3 mesi tu hai la possibilità di veder crescere i tuoi progetti e hai la possibilità anche di veder crescere le tue finanze. Regina di denari, 5 di bastoni, matto, 3 carte che comunque con quella che è la realizzazione personale a livello materiale hanno molto a che fare. Tuttavia, ti ripeto, è come se per il consiglio altrui, per la rimessa in discussione di ciò che vuoi veramente, tu facessi un tentativo. Il 5 di bastoni è una carta di tentativi anche, e rappresenta la volontà di arrivare, ma è pesantemente poi bloccata da un matto. Non ti dico che hai guardato, non so quanti saranno, 15-20 minuti di interattivo per sentirti dire che in questi prossimi 3 mesi avrai tanti input, tante idee, ma che poi non concretizzerai niente. Ti dico che qui c'è la possibilità di concretizzare molto qualora si porti un equilibrio in quello che è ciò che realmente si vuole e ciò che invece si manifesta. Il matto è una carta interessante che va a chiudere la nostra stesa, perché è proprio, diciamo, lo zero, quello che annulla un po' tutto, quello nel quale confluiscono tutti questi aspetti. Anche il senso di carenza di una regina di spade, compensato però da delle grandi risorse intellettuali, anche la grande focosità di una regina di bastoni, compensata però da quella che è comunque la sua posizione in vista. Quindi ti dico, sono 3 mesi durante i quali questi semi vengono piantati più a livello mentale, soprattutto per quanto riguarda le persone che possono contare sul consiglio altrui, e quindi confronto ce n'è parecchio. Però ecco, poi mi sembra che tu ti autolimiti parecchio in quella che è la realizzazione di queste ambizioni. Il terzo evento può rappresentare un sensibile miglioramento delle finanze, te l'ho detto, però anche qui poi c'è un matto che sì, ok, è un'entrata di denaro, ma magari è quell'entrata di denaro che poi dobbiamo subito investire o spendere. Quindi ti vengo a dire, qui c'è la possibilità, vedi, mi chiudi con 3 carte che non sono per niente male. Alla fine l'8 di coppe rappresenta la capacità di sapere che cos'è il vero amore, al punto da rinunciare a tutto pur di seguire la propria vocazione. L'asso di spade mi rappresenta l'esercizio della volontà, quindi mi rappresenta la possibilità di avere una volontà di ferro che mai cede ai ricatti delle persone, del fato, degli eventi. Il matto mi rappresenta l'anima in equilibrio, cioè tu qui potresti essere una persona completa. Ecco perché ti dico, qui potresti aprirti ad una disciplina animica o seguire una naturopatia, perché qui c'è proprio un qualcosa che ti completa come corpo e come mente. Il problema secondo me è che con questa regina di spade c'è un'autolimitazione, come se tu scegliessi per quieto vivere, per quelli che sono i casi della vita, per quelle che sono le tue paure, di non fare un determinato passo, che magari potrebbe portarti anche a rinnegare e disfare ciò che al momento attuale è il tuo assetto di vita. È come se tu avessi paura dell'evolversi,
degli eventi, e quindi per questo ti dicono forse vai alla ricerca di una disciplina alternativa, perché questa potrebbe essere poi quella che ti cura più che i mali del corpo, quelli dell'anima, soprattutto per quanto riguarda appunto l'avere accesso a quelle discipline di cura che ti portano non solo un beneficio a livello di fisicità, ma anche di energie proprio. Quindi qui c'è una sorta di blocco sul quale devi lavorare. Io credo che le altre varianti mi perdoneranno. Voglio vedere se in questi 3 mesi riesci a fare questo lavoro interiore per sbloccare tutte le tue possibilità. Perché qui le possibilità sono tante. Però c'è questa razionalità che ti crea un muro di fondo veramente importante. Allora, l'8 di denari è una carta di continuità. Il 10 di coppe, il 4 di denari. Devi riconoscerti la possibilità di farlo, perché queste sono carte di staticità. Può esserci, tutto può dipendere molto, secondo me, da come porti avanti quelle che sono le tue relazioni affettive, o da una relazione affettiva in particolare che con questa regina di spade hai chiuso e che ti ha segnato in negativo. Allora, qui voglio dire una cosa, io lo so che poi mi dite sei lungo, però molte persone in realtà poi nel momento in cui hanno la ferita dell'anima, poi la trasportano in un certo senso anche in quella che è la vita quotidiana, e quindi magari sono meno motivate sul lavoro, meno motivate sulla questione della vita sociale. Ecco, qui c'è una ferita animica che devi riuscire a curare, ma in questi 3 mesi io ti vedo avere gli input e gli spunti, ma ti vedo anche forse per paura di perdere anche questa certezza che hai ora, non ti vedo curarla. Dato che sono lungo, mi sono inventato le sintesi degli interattivi. Sintesi della variante numero 1. Primo evento: potresti sperimentare un calo della passione o del coinvolgimento nella coppia, oppure di motivazione se sei single. In molti casi potrebbe esserci anche la rinuncia volontaria ad interagire con qualcuno, per esempio in una situazione di coppia, o in generale un periodo di allontanamento dalle persone. Per alcuni questa distanza potrebbe essere solo mentale. Secondo evento: per alcuni sarà necessario compiere un viaggio legato al lavoro. In alcuni casi, infatti, un radicale rinnovamento sul lavoro potrebbe promettere una prossima stagione di completo rinnovamento. Il consiglio di persone che ti sono vicine potrebbe aiutarti ad orientarti nella scelta. In qualche caso addirittura il viaggio è all'estero, o comunque comporta rapporti con l'estero. Per altri il viaggio è invece per raggiungere amici o partner lontani nel tempo o nello spazio. Infine, per chi studia o cerca lavoro vi è la possibilità di un nuovo percorso di studio, affiancamento o formazione, che promette una evoluzione sul lavoro. Per pochi invece è l'accesso a qualche forma di sapere tradizionale, quindi in questo caso il viaggio è più mentale, animico. Se lavori o ti muovi nei mondi della scuola o della legalità, potrebbero esserci importanti novità. Terzo evento: la crescita è certa, o comunque un sensibile miglioramento è certo. A livello materiale, infatti, vi sono nuove possibilità da apprendere. Tuttavia cerca di rimanere centrato oppure centrata. In caso contrario, tutte queste possibilità, anche le precedenti, rischiano di restare a livello di speculazioni mentali o possibilità che tardano poi a concretizzarsi. Se è necessario, aiutati con la naturopatia, oppure prendi tempo per te stesso, per te stessa, concedendoti momenti a contatto con la natura, e cerca di ascoltare il consiglio delle persone più vicine a te. Ok, andiamo a vedere un messaggio oracolare dal Woodland Wardens
Per te che hai scelto la variante della corniola, che cosa vuol consigliarti? Allora, il montone e la dalia, che in realtà sarebbe l'ariete e la dalia. La carta dell'ariete e della dalia è importante perché ci dice che puoi riscoprire in te il potere di realizzare i tuoi sogni, mentre le altre persone possono perdere interesse, possono perdere motivazione, tu hai questo grande potere e quindi ti dice sfruttalo. Non cedere a quella che può essere una visione sterile della vita, sfruttalo per manifestare nella quotidianità ciò che tu vuoi, perché qui vedi, torno a dirti, c'è una regina di bastoni che il potere ce lo ha, però è bloccata da una regina di spade, quindi forse da una visione disillusa. Ecco perché la carta del montone, dell'ariete e della dalia ti dice sfrutta appieno queste tue qualità, perché probabilmente anche quelle persone che tu ascolterai come consiglieri saranno degli ottimi consiglieri, ma non hanno fatto la tua strada e quindi non possono capire veramente fino in fondo quelle che sono le tue istanze. L'otto di coppe ti diceva di scegliere senza remore e senza paura di poterti rimettere in discussione secondo quelli che sono i parametri, anche parametri tuoi, anche qualora questo per te rappresentasse una sfida forse troppo grossa da concepire. Ti auguro ogni bene, ti ringrazio per aver visto questa variante. Se ti è piaciuta ti invito a lasciare il like, ad iscriverti al canale, ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che caricherò una video lettura interattiva o un altro tipo di contenuto. Variante della Ruby Fuchsite. Andiamo a vedere quali saranno le energie generali di questo periodo, le possibilità. Ti ricordo che quando vengono fatti questi interattivi che prendono in esame una scansione temporale, in realtà devi essere un po' elastico, un po' elastica. Magari invece di 3 mesi sono 2 o 4. Insomma, le carte sono archetipi, pur indicando i tempi vanno sempre prese con una certa elasticità mentale. Andiamo a vedere quindi per te che hai scelto la Ruby Fuchsite quali saranno gli eventi principali, le energie principali di questi prossimi 3 mesi. Da oggi puoi abbonarti alla Lucerna di Cronos per avere accesso a tutta una serie di contenuti pensati esclusivamente per la community degli abbonati, come il ritorno dell'Espresso e Tarocchi da lunedì al venerdì, oppure la possibilità di porre le tue domande durante le live, o la visione in anteprima dei video, se non addirittura la creazione di video speciali per i soli abbonati, e tanti altri vantaggi. Scopri le offerte nella scheda abbonamenti del canale YouTube della Lucerna di Cronos. Tecnicamente avrei dovuto mettere le coperte come nella variante 1, vabbè, mi è passato. Sono 2 carte molto belle. La carta della Porta del Tempio rappresenta quello che è un sapere, un segreto, un evento, una notizia che al momento ci è precluso di sapere, ma che ci verrà rivelata. Può essere anche una possibilità in campo lavorativo, in campo affettivo o magari nella vita in generale, quasi il destino che entra nella tua vita, le moire, le carte del fato, le figure del fato più che le carte. Quello che è il tuo destino ti si sta per rivelare in tutte quelle che sono le sue possibilità. La carta della Porta del Tempio è molto simile alla papessa, quindi c'è continuità con le figure delle moire che sono 3 donne sagge. La donna saggia della carta della papessa è forse la quarta figura in questo caso, che appunto ti è precluso al momento di sapere, ma che è lì dietro l'angolo, pronta, appunto sta per entrare come la figura fa in questa carta, e vedere appunto le 3
Moire o le 3 Matris, le parche anche venivano chiamate, che sono intente a tessere quello che è il filo del destino. Quindi questo sembra essere un periodo estremamente importante per te. Andiamo a vedere con il tarocco di Gumperberg, un mazzo molto bello che non uso da un po', fra l'altro. Per te che hai scelto la variante della Ruby Fuchsite, quali saranno questi 3 eventi? Ci sono grosse novità, l'asso di bastoni. Sono 3 carte veramente, veramente molto, molto belle. L'asso di spade. L'8 di bastoni. La torre. Allora, qui è fuori discussione che il primo di questi eventi sarà uno spostamento, un viaggio, il raggiungere qualcuno, perché la torre è sempre una carta che spaventa un po', è vero, è una carta che porta a destabilizzazione, abbattimento di certezze, rimessa in discussione dell'io, ok, però è anche una carta di trasferimento, di nuove opportunità, di lampo di genio, di colpo di fulmine, di improvvisa rivelazione. E qui c'è, secondo me, un'improvvisa rivelazione che ti porta ad uno spostamento. L'8 di bastoni è una carta di viaggio, ma arriva improvviso, vedi, un asso di bastoni e un asso di spade, come se improvvisamente ti si rivelasse quella possibilità, quella persona, quella conoscenza. Ora, andando più in profondità, la torre rappresenta di solito più un qualcosa a livello interiore, e quindi magari per quella che è la nostra realizzazione personale, quindi ci vedo meno l'amore, anche se l'asso di spade può rappresentare le altre persone che abbiamo intorno a noi, oppure la volontà di mettersi in gioco, di corteggiare, di essere corteggiati. L'asso di bastoni può rappresentare una nuova conoscenza, però forse non siamo ancora a quei livelli di amore veramente importante. Se sei single, siamo comunque ad un livello di coinvolgimento più affettivo, più da fratellanza, mi viene da dire qua, e magari può evolvere con questa torre, può evolvere anche durante il tuo spostamento, durante quello che è un viaggio, magari con quella che è magari una situazione dove si va a creare anche un incontro basato sulla sessualità con una torre. Ecco, però qua c'è proprio un viaggio alla luce di, o uno spostamento alla luce di una rivelazione che in alcuni casi è una nuova conoscenza, in altri casi è un'opportunità importante per quanto riguarda il tuo futuro. L'8 di bastoni alla fine è la carta della natura rigogliosa, quindi delle possibilità. Ora, questa opportunità che non stai vedendo ora, probabilmente non è che non la stai vedendo perché non sei tu in grado di vederla, semplicemente perché non c'è. Io credo che qui ci sia un qualcosa che ancora non si è manifestato nella tua vita e che ti è comunque destinato. Comunque rappresenta uno spostamento, un viaggiare per quella che è una situazione destinata a cambiare anche il tuo modo di percepirti. La torre non è soltanto un cambiamento, ti ho detto prima, in negativo, ma rappresenta proprio il modo in cui ci percepiamo, che viene radicalmente mutato alla luce di una possibilità nuova che ci si paventa davanti. Quindi il coinvolgimento emotivo, quindi la possibilità lavorativa, c'è sempre l'idea comunque di spostarsi alla luce di una rivelazione o di una conoscenza che per noi rappresenta un grande colpo di fortuna, un grande colpo di anche di sensazione di miglioramento. Lo so che colpo di sensazione di miglioramento non è italiano, però ecco, di percezione che comunque
il nostro destino deve passare di lì. Non credo sia un discorso di riallacciare con una persona del passato, credo che qui sia proprio un qualcosa di nuovo che va ad entrare nella tua vita in maniera molto potente e che appunto ti porta a una grande fioritura, ma ti costringe anche a spostarti, secondo me proprio fisicamente, con una torre seguita da un 8 di bastoni, anzi preceduta da un 8 di bastoni, alla luce di comunicazioni importanti o di conoscenze importanti. Io ci vedo di più la rivelazione e la conoscenza, soprattutto sul lavoro qua può essere molto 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 buona. Vediamo il secondo evento, possono essere continuativi o staccati. L'innamorato, il fante di coppe, il 3 di denari. Beh, qui è innegabile che c'è una persona. Allora, anche l'innamorato può essere una scelta, una via, un bivio, ok, però può essere anche una dichiarazione d'amore. Con un fante di coppe e un 3 di denari qui c'è un incontro importante, quindi secondo me qua c'è comunque quello che può essere un incontro importante, ti ripeto, anche alla luce di quanto è uscito prima, che si pone in continuità con i due eventi. È probabile che qui, mi viene da dire, con un asso di spade nasca una conoscenza o una rivelazione online di quelle che ti porta poi appunto a viaggiare per incontrare una persona. Non sarà per tutti, per qualcuno questo 3 di denari rappresenterà veramente le opportunità di lavoro, però se permetti in un'ampia parte di casi qua ci vedo proprio il discorso amore, ecco, o comunque il legare empaticamente con una persona. Forse all'inizio non è quel grande amore come ti ho detto, però ecco, lo vedo abbastanza crescere. Non credo sia un ritorno, perché difficilmente un fante può essere un ritorno dal passato. Di solito qui sono proprio novità improvvise, il tuo destino che entra per una minima parte a livello lavorativo, a livello di possibilità di vita, per un'ampia parte a livello di una conoscenza importante, con cui addirittura secondo me si va a pianificare, perché una torre la posso vedere anche come carta di chi pianifica uno spostamento, una convivenza, raggiungere qualcuno, insomma è la carta anche degli spostamenti dai luoghi dove siamo radicati. E un 3 di denari è carta di messaggistica, di accordi, ma anche di burocrazia, contratti per quanto riguarda magari il cercare una casa. Può essere anche uno spostarti di casa, però c'è sempre un coinvolgimento emotivo di qualcuno qua, assolutamente. Mi viene da dirti anche che in alcuni casi potrebbe essere il raggiungere un parente. Non sarà per tutti anche qui, però soprattutto un parente che è inferiore di età rispetto a noi. Un fante può rappresentarmi un giovane o una giovane, però è difficile vederci un fante come parente con una torre, un asso di spade, un asso di bastoni. Insomma, sono carte che presuppongono la novità che entra nella nostra vita. Il fante di denari, il re di coppe, il 2 di bastoni, e poi c'è la tua indecisione di fronte magari a quella che è una possibilità di cambio radicale della tua vita, in amore come nel lavoro, mi viene da dire. Fante di denari come carta di studioso, carta di persona che progetta, carta di persona che abbraccia nuove situazioni anche a livello lavorativo. Re di coppe come carta di chi pondera, valuta, giudica anche a livello morale, a livello non solo di possibilità di vita, ma di coinvolgimento. 2 di bastoni, carta di dominio, ma anche carta di dubbio, e quindi magari il non scegliere. C'è una grande opportunità, c'è un viaggio e c'è il tuo non saper scegliere di fronte a una possibilità che ti si pone davanti. Sicuramente c'è molta messaggistica in tutte e tre le possibilità,
sopra con un asso di spade, sotto con un 3 di denari, sotto con un fante di denari, sono carte che scrivono, sono carte che intessono rapporti, però vedi c'è anche appunto alla fine questo re di coppe che è abbastanza statico, che mi rappresenta la tempra del filosofo, del sognatore, dell'indagatore delle possibilità, di colui o colei che comunque smorza, frena un po' l'entusiasmo del fante di denari, portando magari anche una situazione in un dubbio permanente destinato a sciogliersi, ma fra un altro po' di tempo. Di solito il fante di denari ha bisogno di molta motivazione, quindi la persona che magari di fronte a quella che può essere la prima piccola cosa che rappresenta un ostacolo va appunto a fermarsi, va a demotivarsi, va a porsi un mucchio di domande, va a porsi un sacco di interrogativi, come fa questo re di coppe. In particolare qualora tu lavori con l'arte o con il bello o con il make-up, con il wellness, con la fisicità o con tutto ciò che ha a che fare con il concetto di bellezza e di armonia, qua c'è una grande possibilità che ti si apre, ma sempre sensibile poi di quelli che sono i tuoi profondi interrogativi. Quindi alla fine qui c'è molto libero arbitrio, ti dice guarda il tuo destino entra nella tua vita, però preparati ad accoglierlo, perché qui per i più sarà, per il 90% è l'amore, è la nuova conoscenza con lo spostamento, con il teorizzare e l'ufficializzare, ma poi tutti i dubbi che ne seguono. Per altri può essere veramente una situazione lavorativa legata a quello che è il bello a livello fisico, a livello mentale anche, perché il re di coppe è anche un filosofo e quindi anche un corso di studi magari che viene cambiato, però anche qui poi alla vigilia del passo ci sono un po' di ripensamenti tuoi, ci sono un po' di paure tue. Per quanto riguarda il discorso del lavoro in generale, ci vedo la possibilità di espandersi anche attraverso quella che è la socialità. Asso di spade, 3 di denari e fante di spade mi rappresentano anche il parlare attraverso quelli che sono i post, i video, i blog, eccetera, quindi anche l'incrementare il tuo giro di affari, quindi a livello di conoscenze, quindi l'incrementare il tuo bacino di utenza, dai. Però anche qui c'è molto del tuo dubbio in fondo, con questo 2 di bastoni che viene un po' a scardinare le certezze di questo fante di denari e a fermarle, a distillarle un po' in quella che è la visione molto statica del re di coppe. Devi fare attenzione fra quello che ti viene proposto e la tua reazione. La tua reazione potrebbe essere quella di una persona che si trova improvvisamente spiazzata, disarmata da quelli che sono gli eventi che si susseguono molto veloci, quindi devi essere in grado di riuscire a prendere subito le occasioni senza pensarci, a godertele di pancia. Del resto hai una carta di 3 di denari, il lavoro alacre che viene compiuto dal destino a tuo favore, e la carta dell'innamorato, uno step importante che puoi fare. Cerca di non avere pudore, cerca di non avere ripensamenti, cerca di non cadere in quella che è un po' l'accidia di questo fante di denari che appunto nella sua grande motivazione è un pezzo da 90, però poi pecca un po' di accidia, un po' come il re di coppe, ha una grande forza interiore, però è troppo poi meticoloso, si perde troppo poi nei labirinti mentali. Quello che mi viene da dire è questo, soprattutto per quanto riguarda il trasferirti, che qui vedo come una delle possibilità e che ti darò poi nella sintesi che ti farò, soprattutto per quanto riguarda il trasferirti alla luce anche per alcuni di quella che potrebbe essere l'avvio di una condivisione, di una convivenza, o magari del trasferirti periodicamente per incontrare un qualcuno di nuovo che entra nella tua vita. Cerca di eliminare il tarlo del dubbio, perché qui è proprio un qualcosa che il destino ti dà. È come se tu arrivassi alla vigilia del grande passo, ma poi avessi tutti i dubbi, tutti i ripensamenti del mondo. Non farti tirare indietro da quella che è una demotivazione e forse anche una scarsa autostima che può inficiarti sul lavoro come sull'amore.
perché qui la rinascita può essere veramente a 360 gradi se lo vuoi. Sono troppo lungo, mi dicono sempre. Bene, io mi sono inventato le sintesi. Sintesi della variante numero 2. Primo evento, il tuo destino ti si sta per rivelare. Dovrai oppure vorrai raggiungere qualcuno per amore, per amicizia, oppure progetterai un trasferimento più importante, quindi un cambiamento di vita e soprattutto di lavoro. In dettaglio questa decisione sarà presa alla luce di una rivelazione o di una nuova conoscenza, se si tratta di amore, oppure di una intuizione o un'opportunità importante se si tratta di un trasferimento della volontà di cambiare lavoro. Le occasioni comunque non ti mancheranno. Secondo evento, un coinvolgimento sentimentale con una nuova persona potrebbe diventare nel tempo qualcosa di importante. Per altri si tratta di un vincolo molto forte, pur se a livello amicale con qualcuno. Per altri ancora, infine, sarà il dover raggiungere un parente, in particolare qualcuno più giovane. Terzo evento, rimetterai in discussione molte certezze, vivendo per un periodo una latente indecisione su tutte queste nuove possibilità e sul coinvolgimento mentale o emotivo di fronte alle novità che ti si propongono. Cerca di scegliere con saggezza, sia in amore che nel lavoro il tuo destino ti si sta per rivelare. Cerca di farti trovare pronto o pronta ad accoglierlo. Tutto il periodo, e quindi tutti e tre gli eventi, sarà caratterizzato da molta scrittura e molta messaggistica. Bene, andiamo a vedere che cosa vuol consigliarti l'oracolo del Woodland Wardens per te che hai scelto la variante della Ruby Fuchsite. Il gallo e il girasole. Hai la stoffa del leader, ci dice la carta. Ricorda che un leader non può permettersi nessun tipo di indecisione. Qua giù c'hai una carta che ti invita ad esercitare il tuo dominio. Se scegli una via di vita e persone attorno a te, come quest'asso di spade, tentano di dissuaderti, se scegli una persona, persone attorno a te tentano di dissuaderti, se hai l'occasione di avviare un sogno e qualcuno attorno, tu sei un leader. Non farti trascinare nei labirinti mentali di persone o anche di situazioni che possono inficiare il tuo volere. Quelli che sono i tuoi sogni, le tue ambizioni avranno una grande possibilità di essere realizzati in questi mesi. Devi solo avere il coraggio di tendere la mano e di spiccare il frutto dall'albero. Io so che lo farai, faccio il tifo per te, ti ringrazio per aver visto questa variante. Se ti è piaciuta ti invito a lasciare il like, ad iscriverti al canale e ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che caricherò una video lettura interattiva o un altro tipo di contenuto. Variante dell'apatite. Andiamo a vedere per te che hai scelto la variante della apatite quale sarà l'energia generale dei prossimi 3 mesi. Ti ricordo che questi sono interattivi e che i tempi, soprattutto per i video interattivi, vanno presi con una certa elasticità, magari sono 2 mesi, magari sono 4. Insomma, in linea generale, per quanto riguarda i tarocchi e per quanto riguarda in particolare gli interattivi, pur indicando i tempi, questi vanno presi con una certa elasticità. Da oggi puoi abbonarti alla Lucerna di Cronos per avere accesso a tutta una serie di contenuti pensati esclusivamente per la community degli abbonati, come il ritorno dell'Espresso e Tarocchi da lunedì al venerdì, oppure la possibilità di porre le tue domande durante le live, o la visione in anteprima dei video, se non addirittura la creazione di video speciali per i soli abbonati e tanti altri vantaggi. Scopri le offerte nella scheda abbonamenti del canale YouTube della Lucerna di Cronos.
Spero che queste novità ti siano gradite. Molti mi avevano chiesto di far ripartire l'Espresso e Tarocchi, però c'è anche un problema logistico per farlo ripartire. Sono video che o uno fa gli short o se li fai troppo corti poi YouTube ti penalizza. La soluzione più ottimale era proprio quella di farli in maniera da abbonati, ecco, di metterli sotto abbonamento. La Porta dell'Aria e le Grazie. Anche in questo caso, come nella prima variante, abbiamo un po' due carte che si contraddicano in parte sì, in parte no. Non si contraddicono laddove mi dicono: guarda, stai lavorando bene, su di te una grande razionalità ti porta comunque, un po' come era nella prima variante, a vedere quelli che sono i frutti del tuo impegno, ti porta alle grazie, ti porta a un momento di celebrazione, ti porta a un momento di... anche nel caso tu volessi recuperare un rapporto, recuperare una posizione sociale, recuperare qualsiasi tipo di beneficio, ti portano comunque a un ritrovare una serenità. Ok, dall'altra parte invece mi parlano anche di una persona piena di input, piena di idee, piena di... che forse deve un attimino cercare di fare quadrato, di mettere in riga tutti questi input, queste idee, e quindi magari anche di riuscire a direzionare le 1000 idee, 1000 input che ha. Tuttavia le due carte non sono malissimo, potrebbero rappresentare, soprattutto se chiedi per l'amore, l'ingresso di una persona, la conoscenza, se sei single, di una persona con cui forse c'è un grande coinvolgimento passionale, ma non quell'amore che magari ti cambia la vita, non è detto che poi possa evolvere. O magari se sei in coppia potrebbero rappresentare la necessità di portare un po' di piccante in più in quella che è la coppia, proprio perché la carta della Porta dell'Aria rappresenta una coppia che forse può mancare di coinvolgimento emotivo, un po' come il 4 di denari del tarocco. Tuttavia la carta delle grazie è veramente forte, nel senso che ti dice comunque alla fine gli eventi per star bene non ti mancheranno, parla di matrimoni, fidanzamenti, compleanni, feste, banchetti, rivelazioni in positivo ovviamente, possibilità di entrate di denaro, insomma di tutto ciò che va a gratificarci. Ecco perché mi viene da dire qui la prima interpretazione, al di là delle sfumature che ti ho dato, è proprio: hai lavorato bene nel tuo lavoro, nelle relazioni sociali, su te stesso, su te stessa, e puoi permetterti i frutti del tuo lavoro. Sembra che la direzione presa dalla lettura sia eccellente. Andiamo a vedere se il mazzo del Gumperberg, che non uso da un po', mazzo bellissimo, ci conferma questa direzione per te che hai scelto la variante della apatite. Quali saranno i 3 eventi principali del prossimo futuro? Per te che hai scelto la variante della apatite. Allora, vedi, il 9 di denari di nuovo viene a rassicurarti. È vero, si torna a dire: guarda, per l'amore forse non è proprio la carta di chi si completa, è più la carta di chi vive le avventure, ok? È la carta del single, è la carta della persona che rimane autosufficiente, lo zittellone tipo Cronos. Però in realtà è una carta che parla di buon investimento, entrate di denaro, sicurezza, autonomia, autosufficienza, cioè ci sono un sacco di lati positivi nella carta del 9 di denari, Il primo evento, 8 di spade, la temperanza, il cavallo di coppe. Allora, non è male, qui si sblocca una situazione, soprattutto a livello emotivo, non porta forse quel grande amore della vita, ma porta forse quel seme da cui può nascere il grande amore della vita. Un 8 di spade può rappresentare una persona che magari si autolimita o si priva della gioia di vivere
le situazioni d'amore. Una temperanza è una carta di cura, ma anche di evoluzione di pensiero, in quanto rappresenta il passaggio di una frontiera, talvolta anche iniziatica. Un cavallo di coppe porta l'idea di seduzione, pur se magari è una seduzione che può essere un attimino da controllare. Di solito il cavallo di coppe è un seduttore che magari esagera nel porsi, magari crea dipendenza o magari ha delle dipendenze. Certamente qua il cavallo di coppe sulla temperanza mi potrebbe anche parlare di lavorare un attimino sulle tue dipendenze, quelle emotive, quindi dal passato che devi un attimino chiudere, rilasciare, o magari da traumi del passato o da incomprensioni del passato che devi un attimino rilasciare, al di là del volto o del nome della persona. La carta della temperanza è la capacità di sanare per aprirsi al bello della vita. Ma c'è anche un'altra possibilità per queste carte. Se hai un qualche tipo di talento artistico, Crowley chiama la temperanza l'arte, ed è una carta di arte, così come il cavallo di coppe lavora nell'arte, quindi anche qua c'è la possibilità di sbloccare un talento artistico o creativo, o magari addirittura di incrementare se già lavori. Ti faccio l'esempio di una persona che non necessariamente deve essere un pittore, l'appassionato, l'appassionata di fotografia che riesce ad avere magari un'opportunità in più, ad avere delle idee, ad avere dei mezzi in più, anche, che ne so, compra il drone per dirti. Quindi qua c'è un qualcuno che riesce a crescere non solo a livello suo personale, ma riesce anche a crescere a livello di espressione verso gli altri. Certamente non possiamo ignorare la carta del cavallo di coppe come una conoscenza interessante con cui magari c'è un coinvolgimento passionale destinato forse ad evolvere. Un cavallo di coppe del resto spesso porta l'idea di un qualcosa di duraturo. Il problema è che poi va gestito, quello sì, va saputo gestire. Un cavallo di coppe è sempre un po' incline a creare una sorta di codipendenza, e quindi qui magari bisogna farci un attimino l'attenzione. L'otto di spade può rappresentare anche una preziosa intuizione in sogno, o magari attraverso quelle che sono le suggestioni dell'universo attorno a noi, le sincronicità, i messaggi che troviamo magari durante la nostra quotidianità, eccetera eccetera, quei messaggi che risuonano solo per noi. Vediamo un po' qual è il secondo di questi eventi. Può essere in continuità come può essere completamente staccato, Per te che hai scelto la variante della apatite. Il 4 di coppe. Il 10 di denari. L'imperatrice. Se stai cercando di vendere una casa, il momento è quello giusto. Se stai cercando di accedere a dei benefici economici, un finanziamento, un contratto importante, soprattutto se lavori in solitudine o se hai intenzione di avviare una tua esperienza, arriva tutto, si concretizza tutto, soprattutto per i progetti personali. Anche qui si parte da un periodo di stallo, di stasi, un momento di fermezza. Un 4 di coppe è una grande abbondanza in potenza, però rappresenta quegli eventi che si muovono lentamente o che tardano a mettersi in moto. Tuttavia il 4 di coppe rappresenta anche quella che è una sessualità marcatamente ostentata, e quindi qua tornano a dirmi: guarda, sia sul lavoro, dove c'è il riuscire ad accedere ad un netto miglioramento che addirittura ti porta con un'imperatrice a nuove possibilità, e di nuovo torno a dirti, sono favoriti creativi qua, sia sull'amore c'è il seme di un qualcosa di nuovo, però laddove sul lavoro diventa, con un 10 di denari su imperatrice, un qualcosa di estremamente solido, sull'amore forse diventa un qualcosa di un pochino più anacquato. Non è quell'amore viscerale, ma è sempre un amore dove si gioca molto sulla seduzione. E questo potrebbe piacerti, perché magari sei una persona che
al momento non si sente di aprire una storia complessa, come potrebbe non piacerti perché magari potresti dirmi sì, ma io vorrei la persona fissa accanto, vorrei, o magari se c'è fissa accanto vorrei più coinvolgimento. Questo dipende un po' da come la vivi tu, però effettivamente sono due carte, perché ti spiego, il 10 di denari mi può rappresentare l'evoluzione del 9, quindi comunque mi rappresenta il coronamento dei propri progetti, delle proprie ambizioni anche a livello economico. L'imperatrice, parlando di lavoro, è una carta che ha molti input, molte possibilità, la carta dell'imprenditrice, la carta della carriera, la carta di chi comunque, se non hai un lavoro, vedi che qua con un 10 che è anche gestione di energie arriva la possibilità di mettersi in gioco. Però sull'amore, laddove il 10 di denari mi può rappresentare la coppia, il nido di amore, poi con questa imperatrice mi va ad essere un nido che sì, possibilità ne ha tante, ma magari vive in modo superficialmente una situazione, vive in modo superficiale una situazione, scusami. E quindi di conseguenza, laddove sul lavoro un'imperatrice me lo va a fortificare, sull'amore mi va a vivere con una leggerezza che, torno a dirti, ad alcuni può piacere, ad altri può non piacere. Andiamo a vedere il terzo di questi eventi, quindi qui parliamo dell'incremento delle tue idee, del fatto che riesci a sanare alcune paure, della possibilità di aprire una frequentazione più che una relazione, ma soprattutto parliamo del consolidamento delle tue finanze. Non mi sembra affatto male, eh? Incrociamo le dita perché anche il terzo evento sia un qualcosa di estremamente positivo e costruttivo. Regina di bastoni, mi piace molto come carta. Il mondo. Il diavolo. Allora, qui potrebbe esserci, qui la posso interpretare in due modi. Dato che il diavolo ha un po' anche le qualità del cavallo di coppe e in parte anche dell'imperatrice, se vogliamo, laddove tu attenda un consolidamento molto forte non solo delle tue possibilità economiche, ma anche delle tue possibilità energetiche, quindi proprio l'essere una persona che ha un magnetismo molto forte, che porta comunque rinnovamento, che porta motivazione, un qualcuno che comunque porta una grande energia, torno a dirti, con un mondo e una regina di bastoni, ok, potrebbe rappresentare il cambiamento all'interno di una situazione lavorativa che non vuol dire cambiare lavoro, ma vuol dire trovare una soluzione creativa al lavoro che permetta una strategia diabolica, mi viene da dire, che permetta, perché poi il diavolo è anche l'entrata di denaro, che permetta un netto miglioramento. Quindi sicuramente qui questo netto miglioramento, continuo a vederlo, c'è da lottare un po', c'è da tirarsi fuori le idee da 200 cilindri, però comunque lo vedo migliorare. Per quanto riguarda la situazione affettiva, qua mi viene da pensare, con questo mondo su Regina di Bastoni, che ci potrebbero essere comunicazioni da un qualcuno che per te rappresenta un qualcosa a cui sei ancora attaccato o attaccata. Quindi magari il riaffacciarsi di un qualcuno dal passato potrebbe essere coevo dell'entrare di un qualcuno di nuovo, quindi qui potrebbero esserci due persone. Mi viene da dirtelo perché il mondo è una carta di trionfo, è una carta di socialità, è una carta di una persona che mette in luce le proprie qualità, è una carta di anima gemella. La Regina di Bastoni è la carta di chi segue i suoi progetti, le sue ambizioni, è l'imprenditore, l'imprenditrice, sia a livello fisico, sia l'imprenditore e imprenditrice come persona in grado di amministrare le proprie energie. Rappresenta lo studio, rappresenta la conoscenza, rappresenta la divulgazione, quindi va tutto bene. Sono inficiati da un diavolo che rappresenta un po' quegli attaccamenti irrazionali.
Quindi ti vengo a dire, qua ci può essere il passato che ti tira un pochino, il futuro che preme per entrare. Non cedere al passato. C'è anche un'altra spiegazione qua. Secondo me qui, se fai un percorso magico cartomantico, c'è una bella evoluzione, perché il mondo, che è carta di socialità e di completamento, alla luce dello studio, della disciplina della regina di bastoni, mi porta poi ad un diavolo che è comunque una carta di, diciamo, dominio della magia fondamentalmente. Quindi qua diciamo che in generale il prossimo futuro è molto buono. Ci sono delle occasioni conviviali, come ci diceva la carta delle grazie, ci sono delle nuove conoscenze, una in particolare con cui può partire una grande passione. Attenzione, non amore, passione. C'è un ritorno dal passato, forse di un qualcuno che tenta di far leva un po' su quelle che sono le tue insicurezze. C'è una buona crescita della dimensione economica, c'è un crescere delle tue qualità artistiche e interiori, creative, se non addirittura magiche. Però devi fare attenzione, voglio darci un'occhiata su questo diavolo, che cosa mi rappresenta. È un periodo di soddisfazione. Qui gli eventi secondo me non sono solo 3, qui c'è proprio un protagonismo abbastanza forte. Allora sì, vedi, è il tradimento. Il tradimento, vediamo un po'. Allora, può essere un tradimento del passato che si ripresenta, un qualcuno che ha tradito, vedi, che ha tradito le tue aspettative. Sì. E qui secondo me, qui questa persona potrebbe riaffacciarsi, sì, perché la regina di bastoni è anche comunicazione. Però mi viene anche da dire che questo diavolo con queste 3 carte qua, 3 di spade, eremita e stella, potrebbe essere anche il riuscire, come ti dicevo prima, l'entrata di denaro, ad avere ragione di un qualcosa che forse stava naufragando e che ci costringeva appunto a guardare quello che era un fallimento. Quindi, che ne so, avevo aperto il tal negozio, ci ho investito tanto, non va. Ecco, la mia perseveranza alla fine premia, una stella. Quindi sì, secondo me c'è proprio questa possibilità qua. Un netto miglioramento sul lavoro, l'entrata di una figura che ti porta passione, la capacità di ricostruirti, se non addirittura migliorare, se già ce l'hai, una posizione sociale che riceve molti consensi, e anche quello che può essere un riaffacciarsi di un qualcuno che magari nutre le speranze di poter riavvicinarsi a te. Comunque magari un riassunto un po' più forbito te lo faccio. Sintesi della variante numero 3. Primo evento. Si profila all'orizzonte un periodo estremamente fertile per i nuovi progetti o, se sei single, per le nuove conoscenze. Quindi non rinunciare a darti possibilità, in particolare di fronte all'invito di amici o conoscenti ad eventi nei quali puoi socializzare. Saranno molto importanti per te. Una situazione di solitudine o di criticità infatti si sta per chiudere, sia a livello affettivo che materiale. La seduzione la farà da padrona in questo periodo e le possibilità per vivere avventure non si faranno mancare. Se segui un percorso iniziatico o esoterico, nel prossimo futuro ti attende un passaggio importante di livello iniziatico. Secondo evento, vendite, contratti, concessioni finanziarie, piccole vincite o incremento del lavoro sono possibili. Per alcuni è il momento di avviare la propria realtà lavorativa, per altri vi è la possibilità di sbloccare un talento artistico o creativo. Le tue idee comunque si riveleranno vincenti in ogni campo, lavorativo, speculativo, finanziario. Terzo evento, qualcuno torna dal passato.
Può essere qualcuno che ti ha tradito o tradita, o qualcuno che ha deluso le tue aspettative in generale. Potrai scegliere se far rientrare questa persona nella tua vita o aprirti alle nuove possibilità. Il periodo comunque è di grande evoluzione, ma dovrai lasciare indietro una vecchia versione di te, passare alla versione 2.0. Una versione dovrai lasciare indietro che non vibra più con la tua attuale frequenza energetica. Ok, andiamo a vedere con l'oracolo del Woodland Wardens qual è il consiglio inerente a questo periodo che abbiamo appena analizzato con gli arcani maggiori e minori del tarocco e con gli oracoli, ovviamente, per te che hai scelto la variante della apatite. L'avvoltoio e l'asfodelo. Vedi, l'avvoltoio e l'asfodelo è una carta un po' forse anche difficile da spiegare alla luce di queste carte meravigliose, però se io mi riprendo le carte da cui partivamo, escludendo la regina di bastoni, che comunque ha un'indole molto forte, qua abbiamo 3 carte di fermo. È come se tu avessi da pulirti da quelle che sono le ultime scorie. Del resto scorie si intende paure, insicurezze, anche dolore per alcuni, che magari hanno caratterizzato un periodo precedente, anche perché fra le carte uscite avevamo, se ti vai a rivedere, un 10 di denari. È come se mi dicessero: guarda, tu riesci a fare il passo da 9 a 10, però forse questo cavallo di coppe che crea dipendenze, che sottolinea le dipendenze, questo eremita, questo 3 di spade, cioè ci dicono: supera il senso di dolore, ciò che è stato, ciò che ti è stato tolto, ti è stato tolto. Ormai tu devi farti forza e andare avanti con quelle che sono le tue risorse, perché sono tante, perché qua la carta delle grazie, poi la cosa è sintetizzata mirabilmente da queste 2 carte. Qui ci dice un qualcuno che sta lavorando bene su di sé, però appunto forse rifiuta il lato empatico, infatti l'abbiamo visto anche nell'amore, che lo vivi in maniera molto libera, o almeno se ti risuona la variante, forse perché è stato ferito o ferita nell'amore, però ti dice: guarda, in realtà si prepara una catena di eventi per te molto importante, rilascia il senso di dolore. Ok, ti sei presa tempo per dire: ho sofferto, sono stato male, sono stata male, tutto legittimo, però rilascialo ora questo senso di dolore, e soprattutto laddove arrivi una persona dal passato a tentare di riportarti in quel mood lì, dagli un paio di labbrate e mandala a quel paese, perché qui comunque per te si sta aprendo un grande periodo, un periodo di trionfo, ma tu devi anche porti nell'energia della positività, quindi, perché se non ti poni in questa energia, se non ti fai prendere dall'entusiasmo, se non trasmuti la grande capacità di comunicare a livello empatico, intuitivo del cavallo di coppe in entusiasmo, e se non trasmuti quell'8 di spade in connessione e quel 3 di spade in volontà di perseverare, qui hai voglia di arrivarti eventi, tu mi rimani in un'energia un pochino di demotivazione e quindi nemmeno sai poi aprirti a quelle che sono le migliorie. Quindi dai, credici un po' di più, puoi farcela. So che ce la farai, ti ringrazio per aver visto questa variante. Se ti è piaciuta ti invito a lasciare il like, ad iscriverti al canale, ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che caricherò una videolettura interattiva o un altro tipo di contenuto. Si conclude così questo interattivo domenicale della Lucerna di Cronos. Ti ricordo che da domani, da lunedì, verrà pubblicato il primo dei 3 video infrasettimanali, video più brevi che stanno piacendo molto alla community. Ti ricordo anche che da questo ottobre puoi abbonarti al canale YouTube della Lucerna di Cronos per vedere di nuovo l'Espresso e Tarocchi, per poter fare le tue domande durante le live e per avere accesso ad altri vantaggi. Io ti ringrazio per aver visto questo video, se ti è piaciuto ti invito a lasciare il like,
ad iscriverti al canale e ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che caricherò una videolettura interattiva o un altro tipo di contenuto. Ti do appuntamento alla prossima videolettura interattiva della Lucerna di Cronos. Ciao! In una situazione, rifacciamolo. Sintesi della variante numero 1. Affanculo. Sta per rivelare. Dovrai, vorrai. Affanculo. Sintesi della variante amore, oppure di una intuizione o un'opportunità, vaffanculo. Un futuro ti attende un messaggio importante. Un passaggio importante, vaffanculo. Un periodo estremamente fertile per i nuovi progetti o se sei single, per le nuove vaffanculo. Passaggi più importanti dei prossimi 90 giorni. Dei prossimi 90 giorni. Scoprilo con la Lucerna di Cronos. Le varianti di oggi sono vaffanculo. Ti ringrazio per aver visto questo video. Se ti è piaciuto ti invito, vaffanculo. Quelli un po' più brevi, che stanno anche riscontrando molta nerchia. Ai, che palle. Da oggi puoi abbonarti, vaffanculo. Da oggi puoi abbonarti alla nerchia. Da oggi puoi abbonarti alla Lucerna di Cronos per avere accesso a sto cazzo. E anche la possibilità di porre le tue domande durante affanculo. Da oggi, da questo ottobre 2023, puoi abbonarti ai contenuti della Lucerna di Cronos. Vaffanculo.